3, 2, 1, vai Fabio, 150, destra 5, 20, destra 5, 20, sinistra 4, 20, 20, destra 5, 50, al cartello destra 3, 10, tornante destro, 10, tornante destro, subito tornante sinistro, subito tornante destro, subito sinistra 3, 20, compressione, subito, sinistra e destra 5, 20, sinistra 4 lunga, a vista 50, in destra 3, 50, sinistra 4, subito destra 3, gira, 3, gira, 50, sinistra 5, accenno destro, subito sinistra 5, attenzione destra 4, attenzione destra 4, 50 a vista, al muro sinistra 3, subito destra 4, che diventa destra 3, subito destra 4, che diventa destra 3, 50, sinistra 4, 30, al cartello sinistra 5, 20, destra 5, 20, sinistra 5, subito destra 3, stringe, subito sinistra 3, lunga, 50, al palo inversione destra, sinistra 4, 30, destra 4, 2 tempi, subito sinistra 4, 20, sinistra 4, 50, inversione sinistra a leva, destra 4 apre, a vista 100, al muretto, stacca per sinistra 3 e destra 4, 2 tempi, stacca per sinistra 3, destra 4, 2 tempi, accenno sinistra, attenzione destra 3, in sinistra 4, 2 tempi, 20, sinistra 3, subito destra 5, che diventa destra 4, 2 tempi, 30, sinistra 3, 30, sinistra 3, accenno sinistro, 50, sinistra piena attenzione, chicane entrata destra per 3, entrata destra, destra 5, 50, sinistra 5, 50, destra 5, 30, tornante destro, attenzione sarò sporco, a vista 50, sinistra piena, al dosso destra 5, 150, al rai sinistra 3, al rai sinistra 3, 50, alla chiesa destra 3, stringe in sinistra 3, alla chiesa destra 3, stringe in sinistra 3, destra 5, 50, sinistra 4, subito destra 4, 50, tornante sinistro, 50, destra 5, 50, destra 5, 50, destra 4, 30, destra 4, vai cazzo, vai cazzo, vai cazzo, vai cazzo!